Weekend amaro per il Cervinera di Giuliano. Ascafati i caolini crollano e subiscono la prima pestante sconfitta del campionato. 5-0 per gli uomini di liquidato, trascinati da un super evacuo, doppietta, l'ex cervo Jovinella, da Costantino ed Esposito. Zona playoff adesso più lontana. Colpacci per Lions e Lioni, gialloverdi di Sgambaci, spugnano Sant'Agnello 3-2 e rimonta. Segnano i fratelli Starita, Ciro e D'Ernesto e Pugliese sul calcio di rigore. Zona salvezza ad un solo punto. Mentre esce fuori, prona domenica, la polisportiva lionica di Orlano supera l'inglese il Salernum Balonissi. Col sinistra e Pugliese, bellissimo la Virtus Avellino che a Renzulli fa regola il Salernum Balonissi e l'Armonico debutta con una bella vittoria. Segnano Nappi, Cozzolino e Aderuzzo. Del carotenuto poteva mettersi in carreggiata e guantare Lions, Costa Ramalfi, Buccino e Vecchequenze ma sbatte contro l'ex Lioni d'Aquino che pare i rigordi da Cerno della possibile vittoria. 0-0 per il Solofra che pareggia sul campo del Buccino. In promozione il Belizio Irpino si prende il derby con il città di Avellino e riapre il discorso playoff. Tripletta per Mattia Spica, poi segnano Penna e Riccardo Conte. Per il città segna Ayuba. La Sevegnanese crolla al Durante contro il Cimitile e Mario Tire di Benedetto guidano i Nolani che poi segnano ancora con Ricciuti e Marotta e per gli Ufitani segna Martino, Gesualdo Capoccas del Poto, Cagnale allontani Granata dai playoff grazie a Coccozza e Martignetti. Il Baiano non va oltre il 2-2 al Bello Fatto contro il Montesarchio. Segnano Paradiso e Montuori per i Granata di Caruso e Gianna Riello con una doppietta per i Sanniti. Mentre tutte e due sconfitte le ultime della classe e bisaccese a Bellinumi Granata di Valtarulo crollano 5-0 allo scotecce contro la Corazzata Forza e Coraggio. Ingollo, Noviello, Fraggelo, Tancine, Schettino e Picozzi. Mentre gli atripaldesi si arrendono 3-1 sul campo dell'Ottaviano. Lucignano, Scudo e Carotenuto annullano la rete di Spiezia.